Colmich Black Hope Il nuovo Black Hope è stato appositamente concepito e realizzato per il surf casting. Pignone in bronzo, brass pinion gear e 9 più 1 cuscinetti a sfera sigillati e inossidabili sono caratteristiche indispensabili per resistere a sollecitazioni e stress importanti. Il trattamento Hardware Salt Water Protection lo rende totalmente inattaccabile dalla salsedine. Compatto e leggero, estetica e finiture di pregio ne fanno un mulinello versatile, robusto e davvero apprezzato dagli amanti del surf casting e delle tecniche di pesca a fondo. I grandi campioni Colmich ti consigliano Black Hope